Ah, perché state una settimana che ho lo stomaco un zuboglio, la testa china. Questi sono le rimorse di coscienza e fin quando non te ne liberi s'aggravano. Miglio pieno di malanne che avere una casa china di difettose. Ma non l'ha detto sempre tu, avere un parente immeroto è una fortuna. Sì, ma fratello, e averlo di presenza, c'è una bella differenza. Eppure non è che c'è solo quel meroto. Ci sono le pazze, c'è la sciangata, c'è l'urbo con lo tremolezzo, c'è lo checco. Ma a tuo figlio non ci pensi, no? Un mangia chiò, un dorme chiò, a non è tanti che manco parla chiò, Scusa mia, ci passerà, ci passerà. Non mi passerà, non mi passerà. Ti passerà, che io che sogno più malato che Indra sogno io. Io me lo peglio, me lo peglio. Tu non te lo pegli. Io me lo peglio. Tu non te lo pegli. Me lo peglio. Se lo pigli finisci la degradare. Oh. Signori miei, ma come si fa a vedere una casa china di difettose? Eppure sto nipotino come nascesse. Di sicuro qualche difetto ci venisse. Che brutto momento. Ma proprio a mia vi è capitata questa famiglia a scassamento. Non ci posso pensare. Scassamento. Signore, io hai tanta fede, tu lo sai che io hai tanta fede. Ma stai a diventare un pazzo, non ce la faccio più. Disturbo. Proprio in questo momento no. Ma le femmine non ne sono. E da Ida sono, che si stanno comportando. Ah, si stanno comportando, quanto è bello lo comporto. Specialmente quando succedono disgrazie. Perché se un già comporto si muore prima delle proprie giorna. Però, come dico sempre io, meglio morire con dispiacere che con una disgrazia. Tu che dici? Io niente dico, niente. Ah, niente dici. Muro, Sandeno, ti ne adonassi di già sta cazzo che c'è nell'udito? Vedi che pericolosa, ecco, tutte queste case che cadono in questo periodo. Tanta volta una famiglia dormiva, ci cadeva l'udito in testa e morirono. Però fecero una morte buona, morirono nello sonno. Ma non nasce chissà, insomma, a morire subito. Asso! Oh, Vieni, che c'è la signora Maricchia! vigno, vigno. Talia che vuole sta in giro del malaurio! Ma Sandeno, che fa disturbo? Perché se disturbo mi toto e me ne vai. Samare, niente, era da bagno che mi stava rifiutando del robo. Ma se tu hai a che fare, continua. Io parlo con tuo marito che ci piace la compagnia, vero Sandeno? Stai uscialando! Ascoltasse, parlasse con mia moglie perché io ho tante cose da fare e da nascere. Tante chiede d'allegria ci vuole piglia. Va bene, arrivederci. Lascia fare a mia. Ah sì, via. Te sei un po' triste. Che ci sono problemi con Lavinia? No, quale problema? Non ci pensare, una baciano tutte le disgrazie e i problemi che ne riserva la vita. Non ci pensare. A proposito, c'è stato tuo marito che va a fare controllare da chiacca che c'è l'udito, perché è pericolosa, mi può cadere l'udito in testa. Ma che sto fumolezzo è, Samare? Fumolezzo, non mi pare, ma infatti. Con permesso, quando ero questa porta. Oh, Massimo, prego. Mamma, buongiorno. che brutto. Aspettate. Buongiorno. Buongiorno. Lavinia? Buongiorno. Lavinia? Che c'ha? Massimo, che gioia! Aspetta, sì, accomodati. Che bella gobba che ha lei, signora. Grazie signora. E vi presento la zia Maricchia, è una vicina di casa.
È vedova, mischina. Vedova sogno. Io vengo sposato, signore. Mia moglie mi fa la festa. Ogni tanto viene a farle un poco di compagnia. E un poco d'allegria. Allegria. Ma se non si mangia bene ma pa. E c'è mia moglie e mia padre fuori. Appena sentono tanticchia di movimento, tanticchia di cosa, fanno tre squille di cellulare e andano subito io con massimo ne scemo. No, non ti preoccupare, convincimo Nandi a topare. Va bene, io me ne vado, magari vengo più tardi. Va bene, Arrivederci. proprio, magari. Con permesso, con permesso. Scusi, signore, Dica, ci posso chiedere una cortesia? certo. Ci potresti dare la toccatella a sta gobba che dici che porta fortuna? Faccia pure. Che bella sensazione! Sono sicura che nella vostra famiglia siete tutte fortunate e in salute. La ringrazio. Arrivederci. Arrivederci. Posso fare una cosa? La prossima volta che viene suo signore mi chiami e ci ognuno una toccatella e dici che chissà si porta, chissà si tocca e che fortuna porta. Sì, va bene. Arrivederci, zia Maria, arrivederci. Ma va a scusare. Ma da scusare, Perone. Eh sì, stavolta trasevo io. La prossima volta io resto fuori a fare la guardia e casa mia moglie con mia padre e vediamo che ci tocca a mia moglie. Ha ragione, Ave. Lavinia, ti vedo più magra. Ragione c'hai, Massimo. Ma quando vedi a zia mi sbroglia l'opetetto. Ti amo. Anch'io ti amo. Ti amo, cammina, anch'io ti amo. Anch'io ti amo. Ti amo, cammina. Muro come a casa. Arriviamo a casa, non gagliare. Una gagliata. Affissati pulita. Vieni qua, pulita. Finta tenente. Buongiorno. Quando sono tu io si risponde alzando. Buongiorno. Ma come dormeste, frati? Buono dormeste? A quale dormire? A picciligia ne feci fare nottata. Le pensiera tombati quando i figli sono piccileggi, sono grossi. Però speriamo che stasera dormimmo. Però, ieri sera, prima che ne dormissimo, c'era troppo rumore. Gli volessi sapere cui era che facesse il rumore. Cui era? Un solo canante siamo in vacanza, ma un vicino dorme a santa pazienza. Che foto? Ascoltami, no, sono le vicine di casa. Canno, piccilegge neghe, a notte cangiano e E non fanno dormire a santa pazienza? Mo che ci vai? No, fermalo. Zio! E così rischia! Ora vieni rituzza, la tua rituzza! Vieni, zio! Puleto, vieni, rituzza, non ti preoccupare tu, che ora ci amo un angelo e ci andiamo a dire 4. Anche 8! Facciamo 12! Magari 16! 4 più, 4 meno! Bravo! Questa bimba chi la do? Nina, oh, questo bimbo a chi lo do? Nina, oh, questo bimbo a chi lo do? Sandino, canta! Sandeno canta! Non la saggio! E canta in anda! Alolida, soma sugnuia, sopa sopida! Le cose che riesce a farmi fare che su manco dai pazzi ci riesce. Fortunato, la piccilidda aveva bisogno dello latte. Quale latte? Quale latte? Che tu sano, che tu tutto d'un pizzo, va. Sandeno non capisci quale latte che raccattare, che tu sano, a cucchiaio, tutto un pezzo. Veramente non l'hai capito. Tutto sano. Tu la testa te la rapri, perché si tanti che è già chiuso e mi pare mi dai mafoso.
O capevo io qual è lo latte che giù sano tutto d'un pezzo, o latte intero. Sì! Io sto in scino, se volete ve la accatto io. No, perché veramente a che la piccirilla dorme vogliamo essere fortunato. Casomai torna a compagni. No. Tale, sapete che faccio? Io niscio, vedete che me ne vai tanto c'è da un circolo. Un levato! Io non gli detti permesso. Quando non c'è lo padrone della casa, allo circolo non si ci va. No. Rituzza. Santino al volo. No, lo ciuccio. Ora tu, ti ne senta pazienza, la fai dormire, ci do di mangiare e appena sta di via ci do lo ciuccio. No, lo ciuccio non ce l'ha levare. No, lo ciuccio non ci la levare. No, Ascolta, non ti preoccupare, Ciuccio, sei Ciuccio, no. Ci sono io a casa, camminate, ne scete, forse. E levati la savistaglia, però, così a nascere. Ma come hai vestito, hai di sotto? E chiamate. Mamma che brutto. Camminate, forse. Finisci, cammina. Cammina, inizia lì. Sulla vistaglia. non ce la faccio più. Sandeno, metti la capo, pulita, cos'è? Ora lo cioccio! Non è lo cioccio, Sandeno, lo cioccio! Lo cioccio, Sandeno, lo cioccio! Muro, caia netto, annata che ti pista, annata, pulita, cos'è? Assunta, mo le sorte per lo latte. Sì. Tecca. Puro! Sì, e tutte te faccio io. Bravo Santino, buona latini. Buona, precisa la Tani. Cammina. Puro le sorte, ci ammattare, puro le sorte! Ma che la metta cos'è che ci vanno quando un destra, cos'è da mettere? Cos'è la stare? Cos'è ci vanno destra, ti resta, cos'è da mettere? Manuela, la porta aperta c'è casino. Ma cucciane? Cucciane. Buongiorno, non disturbiamo, vero? No, Samari, quale disturbo? Trasete, accomodatevi. Ah sì, siete Manuela. Sì, che cazzo. Puletto. Puletto. Oh. Ai. Nando domani a partire, cameriere a Roma. Sempre se succede qualche disgrazia. Perché Emanuele stava a fare una visita pulistica e Casimo sta venendo, speriamo che migliora. Sicuro, come migliora la frase. Poi che si muda, volimmo ir a fare una visita alla clinica dove sono ricoverate Gesù Simpaticuna. Infatti vorrei prima di partire, diciamo così, prima di visitare la clinica vorrei esaminarlo almeno un paio di volte ancora, però diciamo così senza andare in fondo, perché se uno va in fondo a certe imprevedibili circostanze, ma dove finiamo? Che suscitò? No, Emanuele, perché Sandeno ha così scuieto? Sentiamo psichiatrico. Ma vede, questa situazione che sta attraversando, diciamo così, se in un rapporto di convivenza, diciamo così, in questa situazione così trascendentale, che si crea una situazione nella quale se il rapporto viene a mancare, diciamo così, si crea confusione e il cervello entra in una situazione problematica, particolare, che dove finiamo? Io Però capevo, passerà. io capevo solo, diciamo così. Quando parla così mi sento contro lo sangue, non hai capito come che ancora non se l'hanno pigliato, non l'hai capito? Per me si può pigliare anche quando non parla. Sandino, Emanuele venne cane l'ultima volta. Come? Dottore Emanuela, così su Dottore. una carica? Ho capito. Sande, ascoltami. Emanuele, lo dottore, venne cane. Allora non ha capito niente. Prima del dottore
sempre che si arriva a laureare fra 7, 8, 9, 10 giorni, 12 anni, se no si scarica. Sandeno, il dottore Emanuele venne qua l'ultima volta per venire a vedere i pupazzi. Villeggianti. Sa signora, io ho avuto poco tempo, ho visto suo fratello, però da quel poco che ho visto, diciamo così, lui non è pazzo, cioè 4 volte pazzo. Ah no, e quando volte? Pazzo 10 volte. No, una sola volta. Il fatto stesso che hanno dato per nome, diciamo così, alla bambola Santa Pazienza significa che sono pieni di creatività e, diciamo così, si divertono giocando, sapendo o non sapendo che giocando, diciamo così, si divertono. Così la loro pazzia inconsapevolmente diventa più serena. Ma che cacchio vedi questo? Se il manipote arriva a questa conclusione vuol dire che è così. Ma non è l'amore quando rape la bocca così, ah, che poletto. Per mia, quando questo va a visita poche manicomi, non fanno restare già. E a proposito, ne sorge tu simpaticina? Mi sciro tanticchia con la vigna, come fanno sbariare tanticchia la testa magari. A vedere che come naro. No, per favore, va. Va bene. Non andiamo, che avete fatto il festino, visto che domani partimmo. Va bene. Andiamo. Vabbè, casomai vi venimmo a salutare. Ne vediamo più tardi, va bene. Arrivederci. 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 Sì, sempre se succede qualche disgrazia. Va bene. Aspetta, va a contare una cosa. Emanuele, sta accanto, sta lì allo specchio e sta fermo. L'anno giorno passavo per la strada e c'era un zicatallo spaccacuccio che era in capo al ponte che stava impiccicando una finestra. Io passavo e ci sta attento, zicatallo. Manco tempo di girare la cantonera. Boom, cadè un zicatallo con tutta la finestra. No, mi si rompe la testa, ci trovo 4 ponte, però ristavevo. Boom, Buona, precisa. Buona, ci tiene. arrivederci. Va bene. Arrivederci. Arrivederci, Samarè. Arrivederci. Arrivederci. Ma come si può fare che abbiamo Samaricchia, conta sempre lasciami e disgrazia? Sempre. Ma... Un mi dicete che ho da accompagnare a che giro fugge? Che c'è? Ma non ne so. Non ne so, a un cimitero so. Moriro! Ecco fu, conta! Ma fu un suo spirito! A quale morire e morire? Come? Un cimitero? Un niscimo per accattare il latte? Sì. È un buon zero trasere no pane fecio. O zio c'esse che volia lo latte e chi già foggia c'esse che lo volia croccante. Croccante. Comunque, a forza di segnale rinescimmo a nascere. E io nel giù benedetto supermercato a cattare lo latte. Io della Vriogna nesceo. Quando niscimmo in giro funerale dalla signora Rizza, vedova Ciccozzo. Ciccazzo! E chi sa cazzo? Non si misero a prisso. Ma non a ridere, in prima fila, e mentre tutti chianciano e già ridiano, a ridere, mamma che briogna. Per favore, papà, va a ricogliere la cimitero, che va trova che stanno come nanno. Ma ma che dici? Dopo che tu non si può sfumare e mica fuda. Meglio speriamo che ci uno qualche botta in testa a così crepano e allora sì che le va peggio, ma per mettere nota a voto però. Ma piccina tutto a posto? Sì, a posto, preciso, Sandino l'annacà, la fece mangiare, preciso. Mangiare, si sazia, feci pure un rotteno. Preciso, allora io ora la vai a curcune nella nostra stanza? Sì, fortunato, ascoltiamo un minuto, ma quanto costa lo latte? E io che saccio? Io chi della cassa ci disse, poi paga santi, no? Paga santi? Manco lo latte ci paga. Sandina, ascoltami, per favore, nisci, va pagaci tu latte, se no siamo un capo, la ucca di to. Per favore, papà, per favore. Se ora prima che passo dallo circolo ce l'hai, che fai, mo che ce l'hai. Cammina, per favore, cammina, va. Mamma, fu di precesi. Maricchio. Fu di precesi, ma come si può fare? Mamma, che sono stanca. È sempre un via vai sta casa, sempre gente che vanno e... Un messaggio di Massimo, Che puletto. Mamma mia, io lo voglio.
io vedrà lo voglio. Però se papà mi impedisce di vederlo, Mavvelino. Cavellini, no. Mavvelino, se, e mi veglio 50 pennole. 50. Sì, 50. A caffare con 50, 20, t'avastano e t'assuperchiano. Ma che dici, ma? Avevi capito un so che fare e ora è arrivato il momento di mettere in atto questa finta fuitina. Finta fuitina? Sì, e ti faccio vedere a tuo papà come lo convincimmo. Che Vieni qua. pensaste? Vieni qua, assettati capolita. Assettati. Ora tu pigliati sto foglio e a scrivere piffelo e pissegno ciò che ti ho detto. Poi che sbagli? No. Mi raccomando a te, ah? Sì, Pronti sei? preciso. 1, 2, 3, via. Caro papà, visto che tu non vuoi, io e Massimo ce ne siamo fuiti. E scappati. Vabbè, tu si c'è qualche errore e corriggilo. O mi fare perdere un filo tutto scorso. Scappati. Allora, ne siamo qua. Io non voglio perdere l'onore. Se tu mi telefoni alle 4, resto ancora all'abbata. Illibata, ma quale allabata? Tedesca che scrivere Allabata. Hai tempo fino alle 4 e 8 minuti se vuoi che la quartara mi resta sana. Punto esclamativo. Ma, virgola, se mi telefoni alle 4 e 9 minuti, io e Massimo non cominciamo a riminare fino a che non si aggiuma lo fuoco. E la quartara, boom, si rompe. Ciò scrivo boom. Scrivicelo, boom, si rompe, punto. La cacciveio. Ma se tu vuoi che mio marito Mi con sposo. Lavinia, Mio marito. mio marito con onore, virgola, telefonami e inginocchiati verso Dio chiedendo perdono ed io ritorno pulita e felice. Punto. Usa che c'è a scrivere, vedete? E vi voglio bene. Lavinia. Certo, solo a te, Vimmo. Mamma, sei troppo forte. Ma sono le 4 quasi, ma se non viene per l'orario. Muro, aspetta, andando che lo cangio. Cangiamolo qui sempre, tanto non se ne accorgi che... Non ti preoccupare, che quando viene lo convinciamo. Non ti preoccupare. Allora, sai che ti dico? Gli vai già dentro e telefono a Massimo e ci conto tutte cose. Sì, cammina, vacci. Cammina pure. Mamma mia. Ora ci dica a mia figlia che a fare una prova. Non volesse mai che non funziona e chi da babbo zio marito vero. No, è una prova a fare. Ora come viene ce l'ho detto. Mamma, tutto ok, Massimo si è messo a ridere. Ma quando arredi che chi avete? Che saggio, io niente, vero? Manco un'antiglia avevo chiovata lei. Sai che pensavo? Che pensaste? Pensavo che ora andiamo fuori e facciamo una prova. Una prova? Io faccio che vigno di fare la spesa, tu fallo papà. Io faccio papà. E facciamo che trova la lettera e facciamo una prova. Che vabbè, dici? amore, sì. Aspetta che io la spesa che non dura vero. Lo so che. Amore. Aspetta. La. E che cos'è? No, Assunta. Lavinia, no, non lo dovevi fare, no, Lavinia. Siamo un capolauca di tutti, Lavinia. Ma sai che sei meglio di un'attrice? Vabbè, quando ero all'oratorio mi davano sempre la parte della tragedia pura, se vedi. Però, Ma se per caso avessi a dire di no,
Ma cavalieri di no, non ti preoccupare. Non sai che pensavo però? Che Emilio che sta lì, ce la faccio cadere in terra e la piglia Ebro. Che dici? Emilio, perché mi scando, cosa che non la vede e poi dice di no. No, cavalieri di no, topa. Basta che ti mariti bella pulita, consentirà a tutto. Che ti pegli? A uno urbo, a uno checco, a uno sciangato, a uno... Ma basta lo checco. Va bene, tale, fa che fare, va bene da dinga. Sì. Piglia una borsa, Sì. mettici quattro robe, Sì, sì. allisciti, dai. E che ci metto, che ci Ma metto? che ci ha messo il che è che l'affare vero? Cammina lì, mamma mia quanto è moggia. Muro d'orologio, taglia d'orologio come corre in di mia, come corre. Ah. Ora faccio un'altra prova. Se muca prova a No, Lavinia, no. Muca mi è piaciuto tantissimo, mi è piaciuto tantissimo. No, Lavinia, no, ti muca prova. Ma che prova ancora? Tale va, vero, ancora provo. Mamma mia, ma se fallimmo? A che fallimmo, non ti preoccupare, che ti faccio vedere che come arriva l'orario dopo mi dici Assunta, telefona. Cammina, dai. Ma se per caso è... Se per caso te ne ieri ora però, se no non funziona niente. Già, figlia, quanto è moggia. E tale come corre l'orologio in gianni mia, corre, cos'è? Cos'è? Ah, una prova e farlo. E qui è. Pure chi è Edro? Edro ave le chiavi. E chi è? Maricchia sogno. Samare, che vuole? Sta attenta, che sta facendo? Mi stai facendo la doccia e sto ognuno dai un'acqua canna aperta. Sta attento con l'acqua calda, che l'hanno volta una e ce ne c'è tutta una volta. Sa bruciare, ci fecero 3 operazioni. Vedda madre, sì, non ti preoccupare, Samare. Vedda madre, speriamo che mia figlia non trova una vicina di casa come a chissà, perché sennò si consuma. E di domani la doccia me la fare con l'acqua fredda, con l'acqua fredda. Ah, muro d'orologio. Come corre, tu disgraziato non avvenuta quando va nelle festate. Ah, mi sei parlato di mia fratelli, Dani. Arriva alla porta. Ma i trovi le chiavi? Chi è? Il scassamento! Che buono! Ma che ci facete qua? Che ci facete? Ma chi è sta scenata che state facendo? Ma siete sicura? Io, che sono tutta scandata. Non vi preoccupate, no? Ma signora, ma va a spiegare una cosa. E se Lavinia torna a giocare a marcata a bullomisa, come a fare? Vedra, vedi che non ne metto mania, tutto funziona. Ricordatello. Speriamo. Ma dico io, ma chi ci vede vostro marito di così strano? Ne sto iemmo. E ne sei ciangata. A ne casette guanti, sole, tutto lo contorno compane. Ma non vado a preoccupare però, che di domani non vede niente, chione. Ma tutte cose ce le stavo a Lavinia. Io al massimo ci feci una valigia. Ci mese tutte cose. E che la viene a fare, vero, che ci date tutte cose? Siccome sono vicini picciuti, potesse succedere che succede qualche dopo, ma noi ci raccomandiamo di non cadere nella tentazione. Ma fu a Massimo Luca Rosumia è ancora inesperiente. L'ave ancora incartato. Ma perché? Lavinia chi l'ave scartata l'ave? Dai, niente ci fa, vieni a tagliare che l'orologio corre. Forza! Sciò, camminiamo. Lesto. Bella madre. Come a fare che ancora non è venuto? Ciangaglia sicuro qui da babba. Mica sa aspettare che ci telefono. Ah, bella madre. Compà, Ora che cane. le saluto, ne vediamo domani allo cantiere. Ora, Lavinia, no! Lavinia! No! Non lo dovevi fare! Che c'è? Non lo dovevi fare! Che succede? Siamo un capolavoro di tutti, Simo! Capolavoro di tutti! Ma che c'è? Che succede? Legge! Che? Che ha? Ma chi? Ma te ne legge però! Ah,
la bocca di tutti, Sandeno. Caro papà, Ah, visto che tu non vuoi, io e Massimo ce ne siamo fuiti. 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 Io non voglio perdere L'onore. No, no. Se tu mi telefoni alle 4 resta ancora. All'abbata. Resta all'abbata. Hai tempo fino alle 4 E 8 minuti. minuti. Se vuoi che la quartara. Mi resta sana. Ma se mi telefono alle 4 E 9 minuti. io e Massimo ancominciamo A rimenare. a remenare fino a che si aggiuma Lo fuoco. e la quartara si rompe. Si rompe. Ma se tu vuoi che mi sposo con onore, telefonami e inginocchiati verso Dio. Chiedendo perdono io ritorno pulita e felice. Vi voglio bene Lavinia e dall'essere però Sandeno. Ma che è? Come telefona? Boh. Comunque, che isso non lo dovevi fare. No, no, non lo doveva fare. Che vergogna, che vergogna. Simmo un capo la bocca di tutti, di tutti. Tocca di tutti, Simmo. Che vergogna. No, madre mia. Oh, madre mia. Oh, Sandeno. Questo non lo dovevi fare. No, ascolta, che su le diria. Lavinia, che su non la vieta a fare. No, no. Ah, pecorino. Sandeno, va però. Mancano meno di 10 minuti, mancano. Telefonaci per di carose. No, mai e poi mai. Ha tradito la mia fiducia, ha tradito. E poi come lo vedi che ritorno con l'onore? Mancano 4 minuti, mancano. Appunto, all'istiti. A cos'è sono mesi? No, questo non mi interessa. A cos'è vicini, sono mesi. Va, Sandeno. No. Sono mesi più vicini all'andura. A cos'è sono mesi ora, a cos'è? E Gio, la sta italiana così se la sta mangiando, con l'occhio se la sta mangiando. E devo sapere un'altra cosa. Hanno le seggiolini della macchina abbassate. Ma, ascolta, basta, dove hai messo il cellulare? Subito. Tecca lì. Voleto, avanti. 4, 5. Minchia, occupato, Ma Ene. occuparla da babba. Arrivi, falla lì. All'istiti. Pronto? Lavinia, tu sei? Ascolta, aggiusta subito le sedute della macchina e torna subito alla casa. Mamma, lo sentiste tu papà? Venite subito. Ah, certo. Signor qua, che ti dicesse una bugia e dico bugia io. No, e qua si sta inginocchiando. Sì, si sta inginocchiando. Ti dici che sta inginocchiando? Sì, si sta inginocchiando solo, senza manco bisogno d'aiuto. Si sta inginocchiando. Sì, certo che va a dire acconsento. Che fa? Non va a dire? Tu faccio sentire cosa sta dicendo. Forza, allisciti. Sandeno, allisciti. Signore. Ma se non lo sentivo manco io, come lo va a sentire, già la più forte. Signore, Forza. io Dai. acconsento. Ecco mamma, lo sentisci, lo dessi. Forza, lasci. Venite subito, mammina. Sì, ciao. Sandeno, mi raccomando a te, quando sti caro si viennero, non ti fare vedere sediato, Ascolta qua, quando vengo io devo essere sicuro che non successe danno. Io parlo con Massimo, tu parli con Lavinia e vediamo se le cose combaciano. Vedi che in capo la mia figlia mi ci passo la mano in capo la coscienza e mi sciggica. Ci può chiudere l'occhio con vicinanza. Sì, e se chiudiamo pure un anno l'occhio e sparte tutte tu, non ci vedi più. Già basta un occhio chiuso. Vabbè, va. Santo è buono, facessi Signore tutte cose, vede. Eppure io voglio vedere tutte cose. E tu mi dici di chiudere l'occhio? Ma dimmi una cosa.
Ma ci pinzi tu a tre piccioletti casa che giocano, ci pinzi? Quando corre, adagio. Ma di me non da cosa. Ma secondo te, io dico che non ti fitto ammocciato sto caroso. Ma non ti basta che tu cava bella vista? No, buono, ma basta. Tale, caso, vieni qua mamma. E che erano una riavaneta erano? Papà, Massimo! mamma, Amica, mamma subito lo disse parole! Papà, grazie. Massimo, vieni qua un momento. Vieni qua. Aspetta un momento, fammi bene. Meno male, non lava imbossate. Sa come si dice? Occhi imbossati, curpa affaticate. Ma quando mi parete troppo affaticate? A sapere invece, cato fa, quando aveva lucchi troppo sponnate, non aveva più manco la forza da ammottare. E che ammottava? Ammottava, uscì a contramontata ammottava. E la moneta, per favore, cammina. Massimo, aspettiamo, vieni qua. Assittate tu perché ora io voglio sapere tutte cose. Ora facciamo un esempio. Assittate. Allora, questa è la mia figlia. Questo sei tu. Come era un mese? Come era un mese? No, non mi piace questo esempio, non mi piace, no. Ora invece tu mi spiegare per filo e per segno come si svolgevano le fatti, senza tralasciare manco una virgola. Avanti, che sconto. io misi la mia mano in capo la sua spalla. La linea piangeva e mi fece un po' tenerezza. Mentre suona lo telefono, io stavo scoppiando dall'emozione. Appunto, figlio mio. Quando tu a contare queste cose, a parlare più di resto, che una cosa mi aveva pigliato, un corpo mi aveva pigliato. Sandeno, Nandi da India tutto a posto. Noi pure, tutto a posto. Ma meno male, dai. Meno male. Allora, sai che ti dico? Massimo, tu va a dire e lo va a dire alle tue. Io vai a catto un pacco di biscotta e poi ne vediamo tutte canne e festeggiamo. Sì, camminate, buono. dai. Buono. Poleti. Che sono poleti. Tale. Mamma che bimbo. Tale. E io sai che ti dico? Che io vai a preparare un bello vassaio di bicchiere. Aspetta che ci vediamo. A cos'è aiuto? E mentre mi conti i zocchetti di Lavinia. E vediamo se le cose combaciano, vediamo se appattano. Aspetta. Signetta, Scimpanzé. ora nanti facciamo un gioco. Io mi metto qua. Tu ti metti qua. Poi mi giro e tu ti fermi. Lo capisci? No. Tale, quanti capelli? E mucca te le conto. 1, 2, 3, 4, ma se ieri erano 29. Oi su 145. Simone Sciote. 1512. Manuel, Tassimo che c'ha la porta aperta. 6.000. 6.000. Ma che sei Buongiorno. Buongiorno. E tu cos'è? E dottore Emanuele? Il dottore Emanuele. E mi tenete 6.000 capelli. No, che tu non sei scimpanzé. Dottore. Tutti a parla. Sappi, dottore, le volevo dire una cosa. C'è il marito di mia sorella, Santino si chiama, che è un po' fuori di testa. Stella?
pare che non è tanto buono perché avevo un ticket nervoso. Stella? Avevo un ticket nervoso. Avevo un ticket nervoso, non respira bene e infatti la mia scimmietta ci fa l'aerosol con i piedi. Se questo Manuela, ascolta che combinano. Lei che dice? Che Santino è un poco sfasato? Ma vede, questa situazione che sta attraversando, diciamo così, in questa situazione, un attimo che io ho preso degli appunti poco fa perché con questa famiglia un poco di pazzi, e allora sì, sta attraversando un momento brutto. Alle volte ci possono essere dei problemi che, diciamo così, si possono manifestare in un momento, diciamo così, senza che lui tuttavia vorrebbe. Proprio quello che pensavo io. Lui non dovrebbe, tuttavia. Ecco, tutta la via non l'avesse a fare. Io glielo dico sempre. Santino, non fare tutta la via, se no ti stanchi. Samare! Ah, siete! Sì, Azzo, io te lo dico sempre. Ora lo disse Lina, lo dottore. A Santino non devi fare tutta la via, se no si stanca. Stanca. E noi veniamo a salutare che domani partiamo, sa che è a Martina. La piccina si sveglia! Parlate in silenzio. Ah, quali piccini! Era la carrozza di chi già lato, no già bambola che curtaroegge. Ah, già maricchia. Ma Mareto sta finendo e io sto esaurito. Ha ragione, avete. E se ne stanno fottendo. Signor Santino, la vedo, diciamo così, un poco stanco. Ah, se mi vede tu ci credo. Va a dire una cosa, che grazie a che se do, ma nipote sta facendo una tesi, diciamo così, con i fiocchi. Perché capì, che gli anni che se do che il mondo è pieno di disgrazie, malattie, fuggi. Come hai detto prima? Dicello, Manuele, dicello. Signor Santino, le auguro, diciamo così, un futuro sereno, tranquillo. E diciamo così, se dovesse avere tuttavia dei problemi simili a quelli di suo cognato, diciamo così, io la curerò gratis. Bello fiore, mi augura. Assistate Manuele, assistate, quando parla così, sta babba loccuta, ci sta mettendo a sa laurearsi, ma è espertone, vero Manuele, è espertone, sì. Ma è un soldi tu simpaticona? Nisciro. È un signero. Nisciro a dire con la vigna. Ah, va bene. Anche Nando una magliera, Emanuele, visto che domani a parte, amore. Sì. Salutiamo, arrivederci. Arrivederci. Facete un buon viaggio. Grazie. Mi raccomando. Aspetta Emanuele, ascoltate una cosa. Cosa avete intenzione di farvi la tomba? Ci ho saputo che ci state già cadicati. Ad ieri, nello scuola Coppolone. La mia mi fece un preventivo e mi fece sparagnare 600 euro. 600 euro. Sì, e ci ho messo il materiale più dovuto. Io ora ci voglio subito, vai pronto qui da adesso. Sì, subito, non perdere tempo. Subito. Grazie, un'altra cosa. Ora che non ci siamo, non vi scordate di chiudere la bombola, se no arriva fino a casa mia. Arrivederci. Arrivederci. Un mese l'ora che moriremo. Ma che è? Arrivederci. Arrivederci. Buon viaggio. Questo sarà un dottore coi fiocchi. Sicuro. Che giornata. Papà, che sogno contente, che finalmente capisce che siamo tutte difettose. Porotò. Ha ragione, figlia mia. Suonare la pesa. Caso, parla pecceto. Io ci chiedo parla pecceto. Le pronti siete? Papà, mi raccomando. Mi raccomando.
Vieni qua, mettete qua. Prego, prego, accomodatevi. Mamma che birro. Mamma che birro. Accomodatevi, prego, prego. Massimo. Buonasera, buonasera. Nonna felice. Lavinia, una sedia, una sedia. Bella famiglia. Bella famiglia. Grazie, Lavinia. Ma che bello essere in pace finalmente. Finalmente, tutto superato. Caro Sandino, mi sente po'? Io sogno che mi roto, ma tu non ti hai addonato che era tu qui mi roto di mia. E caro Santino, io sogno sciangata. Non te ne accorgevo tu che sei più sciangato di mia. Ma lupi mia, Ma lo sente, io è stato un buonuccio, ma tu fatto la voto. ma tutti questi difetti via. Ma di cui quando mamma con papà mi fecero, ma come pensavano? Anche che un figlio aveva tante difetti, come una padre e una madre, manco li vediamo una questi difetti. Vero, Ene? Perché a noi ne piace sempre parlare in capo dell'ange. Parlammo e sparlammo, parlammo e sparlammo. Ma quando le cose toccano a Nange, ne facciamo lati. Ma meno male che all'occhio di Dio siamo tutte le stesse. Vero. Come facete a diventare più difettoso di come erano? Ma solo, ma tutti questi difetti abbiamo. Tu, io, no. Tale, sa che fare? Rapiamo sto sfumante e prendiamo paura, va? Sì, tale, t'aiuto, t'aiuto. Avanti. Me levavo di incontro 100 kg. Cercammo sempre delante le pila, ma non sappiamo quanto un'altra siamo pelose. Tu sei peloso, io ho un sogno peloso. Decca, prendiamo a sti carosi, a sto bell'augurio. Ma quando è birro, sì, tu che è birro. Telefono. Con permesso, cosa fai questo telefono? Pronto? Sì, casa con l'uccello. Mi dica, professore. Davvero? E per quanto tempo? Ah, ho capito. Va bene. Sì, sì, grazie. Arrivedergliela. Arrivedergliela sempre. Cazzo, che c'è fu? Ah sì, vieni qua. Da dire una cosa, però non la voglio vedere. E intanto però te le devo. Oh, e dimmi la col torcicudo mi sta venendo. Lo sentiste che suona il telefono, eh? Certo che l'ho detto. Era lo professore della clinica, mi era ricoverato Mafate. Dice che i lavori di ristrutturazione della clinica hanno a durare una 15 giorni. E quindi Mafate con la zita restano qua con Nandi 2 settimane. Sandeno, diamine, Sandeno, non mi fare scaldare. Papà, non mi fare scaldare, che c'è? Papà, che c'è, mamma mia. Papà, ma che c'è via? Papà, ma non so dove va. Sandeno, che fa? Sandeno, mi fa scaldare. Papà. Un momento vino. Non ne va? No. Levati, un momento vino. Un momento vino. Non ne stai inno. Non ne se ne va. Ma che faceva vero con tutti questi ticchi o babbeava? Ma che staccio! Papà, non te ne stai inno? No, tu fai sta volta. Lasciami stare. No. Lasciatemi. Papà, no. Finisci. Me ne stai a Roma. A Roma. All'hotel a 5 cuori. E appena torno qua in vacanza, voglio vedere se trovo a tutti questi camerieri. A lei e pure a lei. Quando torno, voglio lavare le piedi e sciavorate le spade, o lo contrario. E mi porto pure a mio figlio Cicciobello e c'è da andare a mangiare. E pure a lei, da suta, che quando venne mio cognato per rendere in capo le mie spade. Ci sapesse combattere lei quando pazzo in vacanza. Ma lo sentissimo giubbotto! Scoppia la bombola della signora della casa al lato! Ma come? La Mosso! Ma dove si morì? Che fa di sta
L'Associazione Culturale e Teatrale Gruppo Onore e Dignità di Sutera vi ha presentato La famiglia di Pittusa, commedia dialettale in 2 atti di Calogero Maurici, rivisitata con la regia di Laura Noto e Anna Grizzanti. Personaggi ed interpreti: Nonno Felice, Salvatore Alongi, Lavinia, torniamo nipotina, Aurora. vi presento la mascotte sempre in prima linea alle prove, che voleva provare il brivido di salire sul palco per potersi preparare in futuro ad un ruolo da protagonista, una bimba spettacolare che ha già le idee chiare, Aurora Montalto. Rosa Cuculo e Stefano Scassamento, Carmelina Longi e Paolino Ferlisi, signora Maricchia Musso e dottore Emanuele, Laura Noto e Carmelo Scibetta, Fortunato e Rita, Emanuele Ippolito ed Irene Salamone, Massimo e Lavinia, Calogero di prima e Silvana no. Amore. Assunta Sciala e Santino Colluccello, Claudia Scozzaro e Carmelo Vitellaro. Anche noi vogliamo fare un breve ringraziamento. Io ho preso degli appunti. Quindi grazie a tutti voi per essere stati sino alla conclusione dello spettacolo in nostra compagnia. Ci auguriamo che la commedia sia stata di vostro gradimento. In fondo i difetti piccoli o grandi li abbiamo un po' tutti, o no? Noi sicuramente da soli non ce ne accorgiamo, ma gli altri... Certo, 2 anni di stare fermi senza prove non ci ha aiutato, ma il desiderio di ritornare a una parvenza di normalità è stata troppo forte e ci ha dato l'impulso per provarci a preparare e rappresentare questa commedia. A questo punto non resta che chiamare sul palco le registe Laura Noto, che l'abbiamo qua, e Anna Grizzanti. Poi, per il riadattamento e la stesura del testo, Maria Filomena Longi, Francesco Lobue, Silvana Noto e Martina Chiparo. Poi ringraziamo le assistenti di scena, Lina Salamone, Martina Chiparo, Letizia Ippolito. Un grazie va ai soci dell'associazione GOD che hanno partecipato attivamente all'evento e ai consorti e amici delle attrici e attori che ci hanno aiutato a montare e smontare la scenografia. Quindi ringraziamo anche l'amministrazione comunale che ci ha permesso di essere qui questa sera e alle forze dell'ordine che hanno garantito la nostra sicurezza in piazza.
Un ringraziamento va al service di Miserandino dietro le quinte di San Cataldo per la sua disponibilità e professionalità e a Nonò Grizzante per la collaborazione. Quindi ringraziamo anche Peppe Costa che nei momenti di bisogno ci è stato sempre vicino e anche oggi ci ha dato la sua disponibilità per il trasporto delle attrezzature sotto la pioggia. A conclusione, soprattutto, un grosso grazie va a tutti voi che ci avete supportato e sopportato in queste 2 lunghe ore di spettacolo, con la vostra attenzione e simpatia. Buonanotte a tutti e buon proseguimento dell'Agosto su Terese 2022.